come farsi male sul gran sasso no nero ora che sei arrivato qua su ti sei contento di averti colpistato il sasso hai fatto l'aglio più semplice rispetto alla mia ciao canino sei venuto da te? si fino in cima? qui è una ghiera tanto ho una polaroid all'anno mia ti conosco tanto è tutti in posti così è in tutti posti così Ale è l'unica cosa che non puoi perdere è l'unica cosa che non puoi perdere o che non ti cade in terra e te la scordi lì dici che non ti spede che mi cade in terra e me la scordi penso di no e non lo sento quando cade in terra non mi puoi che mette la colazione è un po' brutto per me Grazie per la visione